Mmmmm, mmmmm, mi ricorda qualcosa, mmmmm, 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 mi ricorda, mi ricorda qualcuno! Copioni! Salve allo gente di Gabby e benvenuti su Fall... eh, Stumble guys, certo! Complimenti a questi qua che hanno trovato la gallina dell'uovo d'oro, hanno unito due giochi e ne hanno fatto uno, tarocco, ma bello, che andremo a giocarci assieme! Benvenuti su Brawl Stumble E adesso guarda quante skin belle che ci sono Ma io tengo quella default perché non voglio dargli soldi Andiamo con gioca e vediamo se riusciamo a beccarci una coppa Bisogna correre, correre, correre E vince chi vince Ovvero io Fagli vedere, fagli vedere Questi sono i trampolini Volo sui trampolini Volo sui trampolini Ci sono molti meno posti Questo gioco qui devo correre Dai mi hanno buttato giù Dove sono finito? Ma dai ma mi stai prendendo in giro? Ok ragazzi abbiamo già perso A meno che non succeda un miracolo Facciamo il miracolo Facciamo il miracolo Lo facciamo, lo facciamo, lo facciamo Lo facciamo il miracolo, lo facciamo il miracolo, lo facciamo il miracolo Facciamo il miracolo, lo facciamo il miracolo Dai Il miracolo lo fa Guarda lì Sono proprio un amore Questa volta si vince Guarda come salta Guarda come è a suo agio Tra le ande No Solo io trovo i livelli storti Ecco Oh ci sono Volpe Sì Ce l'abbiamo fatta Troppo forti signori Su Stumble Guys Noi non stamboliamo mai Dai che voglio vincere Quante ne portiamo a casa oggi? Infinite Acqualandia Abbiamo la mappa di Acqualandia Adesso guarda come Sono il più forte a Brawl Stumble Guys Fall Sì ma sono ballato però Ragazzi io questo gioco ero più bravo Vi giuro che quando faccio le prove ero più bravo Sono l'ultimo dagli ultimi Lo scarso tra gli scarsi Ma faccio c***o Ma faccio schifo Adesso questi qua sono riusciti tutti ad andare Guarda guarda E' lo sci d'acqua E' lo sci d'acqua E' lo sci d'acqua Due ore per farmelo tutto E dai E non ci posso credere Stanno già arrivando alla fine Qua nel centrifugui Nei centrifughini Vabbè Li ho presi bene Questi li ho presi bene Ora prendo lo Speedy Gonzales Speedy Gonzales 448 4-8 6 7-8 9-10-7 Vai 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 E sono uno scarso Di melma Ok mappa della neve Adesso mamma mia Vi mostro io E' tra questa mamma Nevo primo Non sono agitato no? Ecco scivola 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 Non scivolare troppo Stai scherzando Ok ragazzi Ok ragazzi Ci siamo Ci siamo Ora sono diventato bravo Bravissimo Bravo bravissimo Bravo bravissimo Occhio al pallone Zoom Ok ci siamo Ci siamo Non ci credo Sono pure il primo Ho dimostrato Ho dimostrato Quanto valgo Quanto valgo Quanto valgo Quanto valgo Boing E' il primo di tutti E' il mucciadores Con il freddo Performo meglio io Guarda quello con la skin d'oro Ma che ti credi di essere? Vediamo un po' Vediamo un po' Che mappa è d'ores E' di nuovo questa Adesso Adesso la conosco Adesso Adesso primi anche qua Per forza Stiamo attenti alle altalene Prendiamocene con calma Allora Beh porca puzzola Introtata Ok Levatevi Ok grazie Ok ok Ora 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 Le cose vanno bene Fidatevi di me GG Ma cosa GG Che ti raggiungo E ti supero A gonfie vele Ti gonfio Occhio ai tornado Occhio ai tornado Ok veloci veloci Eh Cosa volete Ok ci siamo Ci siamo Ci siamo Troppo forti Troppo Cavolo che cragnata Che cragnata Ok Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta L'importante è questo L'importante è Attimi di panico Nello scivolo blu La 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 No Ragazzi Faccio l'indiano Ma Qua solo uno No qua Sopravvivono Ok vabbè Questo è facile Cioè Io ho giocato Fall Guys Che aveva Fall nel nome Mica lo stumble Aveva folle Si follava tanto Guarda Qua fai il doppio salto Cioè veramente Chi perde qua È proprio il più Nabbo Ma Nabbo Mai visto Cioè proprio Chi perde qua Deve dimettersi Deve dimettersi Deve dimettersi Qua ti lasera Però se ti becca Il laser Sei morto Se ti becca Il laser Qua Sei un aborto Cioè qua Chi perde Proprio La figura Del macaco Macchetticaco Macchetticaco È il macaco Aiuta Aiuta Tanti root A Beirut Ok Andiamo qui Bene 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 Avanti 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 Stanno bruciando Tutti Siamo rimasti In pochissimi Siamo rimasti In pochissimi Sono rimasti Io Il più forte Del mondo Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Datevi la coppa Che campione Gambi 16 bit O F Perché mi avete rubato Il nome Grazie Ma che gentili Adesso ho preso Una skin Epica Eccoci di nuovo Nella mappa Questa mi fa Rosiccare Mi fa rosiccare Ma noi siamo bravi Ma siamo ok Adesso dai con la Buon umore Buon umore Con il buon umore Si fa tutto Dai ragazzi Ricordatevi la vita Bisogna sempre pensare Positivo Che le cose vanno bene Così te la giochi bene Tranquilla Devi crederci Di essere forte E bravissimo Bisogna crederci Anche se non lo sei Tu fai finta che lo sei E guarda come Guarda Eh avete visto Ho fatto Ho creduto Ci ho creduto No Non è proprio primo Però dai Un bel secondino Ho sempre una scuola Ho una scusa Ho una scusa Ho una scusa per tutte le cose Si che ce l'ho E non potete dirmi niente Perché voi non avete le prove Avete le prove Avete le prove che sia una scusa Non le avete Cosa sta roba Aiuto Cattura bandiera in moto Che ansia Che ansia No cosa Cosa Devo scatturare Devo sparare È mio Mannaggia a voi Mandate a quel paese Ecco Ecco Vola Vola Fuori Vola Volare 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 Dispiezzo Bong Ma va Io quel paese Quello è volato sopra Dove non doveva volare No Ok 5 a 5 Oh Ho eliminato cosa Tempo supplementare Sì Mi hanno buttato fuori A caso Però Ah Cos'è Questa Me la ricordo Ok Questa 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 però si vince No Credevate Fosse un nabo No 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 Signori Ah Però sudo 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 Bravo Gabby Bravo Mi dico bravo Per motivarmi Mi motivo io Bravi Bravi ragazzi Bravi Occhio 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 Oe Questi sono fatti un po' di male Oh no Sì Mi sono qualificato Sarei morto Ma mi sono qualificato Sarei morto Ma mi sono qualificato Che bravo Ok dai Vediamo se vinciamo Oh bella questa Qua bisogna scoprire Qual è il posto infame Quindi lasciamo andare avanti gli altri Così lo scopriranno loro per noi E noi sfrutteremo La loro stupidity Bene Bene Dai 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 Andate ragazzi Andate ragazzi Bravo Bravo Bravi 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 Bravissimi Bravissimi Bravo Chi farà lo scemino Chi farà lo scemino Chi farà lo scemino No Io lo faccio Dai che ci prendiamo un'altra coppa Dai La coppa del nonno La coppa Nell'antico Egitto Qualcuno ci lascia le penne Uno solo può arrivarci Io sta mappa non l'ho mai giocata Quindi a posto Guarda Guarda qua Guarda qua A posto Andiamo sopra Che secondo me i pro Sanno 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 molto bene Sanno molto bene Sanno molto bene Dai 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 A posto A posto A posto Dai reginetta Reginetta Oh no Oh no Ce la faranno Sti troll No no Ce la fanno Sti troll Dai No No Sì Ce la faccio io Ce la faccio io Ce la faccio io Sono primo Sono primo Incredibile Nella mappa più difficile Arriva il Gabby Che era pronto a tutto A vendere la sorella Che non ha Un'altra coppa Contro gente forte Contro gente forte Santo cielo Abbiamo la coppa Del nonno Motti Bella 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 Pi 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 Dai un'ultima volta Un'ultima volta Dimostriamo di essere bravi Con questi cavalli Cos'è La marmellata Paint splash Senti che nomi Il paint splash Bene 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 Signori Signori Quello era molto paint E poco splash Le veline Le veline Andiamo avanti Andiamo avanti Andiamo avanti Stiamo attenti Allo splash Di splashed Bravi Bravi Bravissimi Ok Continua Giro la ruota Gne gne Giro la ruota Giro la ruota Bene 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 Così Ok Ok Dai ce l'abbiamo fatta Grande Christopher Eh Primo Primo Christopher è scivolato Siamo stati molto bravi Molto bravi Questo Ha detto Sono contro gambi E' meglio che metto Guardo un palo Eh di nuovo Dai vincerò una partita Allo spazio profondo C'è spazio anche per me Per vincere questa partita Proviamoci Dai proviamoci Ce la dovremmo fare Dai ormai che so Perché una volta che ho imparato Ste mappe Dovresti farcela Eccola che tentano Di sculacciarmi Ma nada Andiamo sulla sinistra Voglio che facciamo vedere A tutti Poi andiamo sulla Destra Eccoli la che corriamo Spaventiamo i nostri Namibbi Namibbi Ok Vai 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 A posto Siamo primi Siamo primi E dai Abbiamo dimostrato ancora Di avere un grande talento Nel corpus Sono diventato bravo Dai direi che Direi di sì Ah aspetta Non c'è un'altra finale Non è Non è Mi hanno trollato Non avevo capito C'è un altro finale Vabbè dai Per me era come se fossi primo Oh no Oh no La mia paura più grande Questa è difficile Qua si dimostra davvero Chi è il più forte Oh cavolo Oh cavolo Oh cavolo Oh cavolo Oh cavolo Dai Dai ce la possiamo fare Dai ce la possiamo fare Dai no No stai buono Stai buono Stai buono Dai stai buono Ok ok Dai finché stiamo su Dovremmo farcela No Siamo No mi son buggato Dai che gioco Vabbè Anche se sono sotto Dovrei farcela Vabbè Teniamo duro noi Teniamo botta Gli togliamo tutto Così quando cade Forse è meglio essere sotto Perché se andando sotto Io gli avevo tutte le robe Le le levo tutte Un pochitto Alla volta Dov'è sto coso Dai Casca Casca Non mi dire che sei ancora sopra Cioè faccio tempo a levarle tutte Faccio tempo a levarle tutte Dai Quanto dura Eh ce n'è ancora tante lui Guarda mi aspetta Niente Se mi incastro sull'albero Faccio il boss No Che balle Che balle Niente ci ho provato Dai è stata bella Ha vinto Beat the squad Qua Va bene Dai Quanto stumble Siamo stati Da 1 a 10 Veramente tanto Non ci gioco mai Mi son portato a casa due partite Sono contento Volete vedere altri episodi Vi diventiamo fortissimi E spacchiamo il sedere a tutto Fatelo sapere in un commentino qui sotto Vi ricordo il link del fumetto di Gabby in descrizione Noi ci vediamo a prossime fantastiche avventure stamboliane Ciao ragazzi